E noi lì, non puoi dirmi di no? Non c'è più niente da fare. Almeno se succede qualcosa vi possiamo aiutare. Solo io e te ancora specchi. E ancora vestiti da pagliacci. Pappo e bucco. Credevo li avesse buttati. E volevo fartelo credere. Bucco t'aspetta. Bucco t'aspetta. Bucco t'aspetta. Bucco t'aspetta. Bucco t'aspetta. Bucco t'aspetta.